Caduta libera Cade un profumo che sa di pioggia d'estate E di nave sul pelo dell'alba E di foglie neonate Cade un silenzio scalfito da baci Necessari, obbligatori Che scava le stagioni Rifiutando le ragioni Del relativo tempo Cade una parola che è un sussurro dall'infinita eco Su un filo d'erba a cui resto sospeso Cade uno sguardo nei miei occhi Che mi ancora alla tentazione Magica e mortace E ancora non so resistere